Napoli, Conservatorio di San Pietro a Maiella. Basta seguire i suoni e le note che si confondono e si accavallano da un piano all'altro, dall'una all'altra delle aule, per scoprire mondi musicali tutti nuovi. Al conservatorio si studia, è vero, ma c'è anche chi sperimenta e proprio grazie alla volontà intraprendente di alcuni professori e alla voglia di mettersi alla prova di alcuni studenti, Consiglia Licciardi, voce d'altri tempi e grinta proiettata nel futuro, ha potuto realizzare un progetto ambizioso e originale, dare un'anima celtica, un profumo irlandese, un ritmo medievale alla canzone popolare napoletana. Io dico che queste villanelle contaminate con questa musica irlandese, celtica, eccetera, abbiano un sapore molto, con una grande napoletanità innanzitutto, ma anche un sapore molto internazionale. O sposare invece fu invitato, sconoscevole o pesce spa, Alice sarda maleona, quella morena e capita. Il progetto musicale, che seleziona alcuni dei brani più suggestivi del repertorio partenopeo dal 1200 fino al 1800, ha preso vita grazie agli allievi del corso d'arpa, uno strumento affascinante in entrambe le sue versioni. Mi spieghi un po' come funziona questa arpa celtica? È uno strumento abbastanza semplice, uno strumento antichissimo. E ogni corda corrisponde a una nota. Quindi se ci immaginiamo i tasti bianchi in un pianoforte, un do, re, mi, fa, sol, la, si, do e poi continua. E tutte queste chiavette servono per creare le alterazioni, cioè i diesis e i bemolle. Strumento semplicissimo, dicono che fa i più antichi strumenti mai creati dall'uomo. Questa invece è un'arpa classica. A differenza dell'arpa celtica, l'arpa classica si basa su una scala diatonica e si accorda in do bemolle maggiore. Quindi mentre l'arpa celtica alza solo un semitono la corda con la levetta e quindi ha bisogno di essere accordata per varie tonalità, noi abbiamo questi pedali che la alzano di un semitono o la abbassano di un semitono. I ragazzi, diplomandi al conservatorio, fra lo studio di un classico e l'altro, hanno creato il loro gruppo musicale, gli Anarperc, arpe e percussioni, specializzandosi in musica celtica, sempre più apprezzata dal pubblico giovane. L'incontro con Consiglia Licciardi li ha poi convinti a trovare una nuova chiave di lettura per la loro musica. Non avevamo un'idea chiara, però nel momento in cui poi ci siamo messi a lavorare, ed è parecchio che stiamo lavorando su questo progetto, è circa un anno, e man mano sono uscite le cose. A noi è sempre piaciuto fare musica popolare, cercare di legarci alle tradizioni etniche. Io che comunque rappresento una parte di questa nuova generazione, comunque posso affermare che molte persone, almeno molti ragazzi della mia età, sono attirati da questo tipo di musica. Da questa esperienza verrà fuori un CD. Ci sembra